Io sono colpevole, ripeto, come Matteo Salvini, quindi se lui dovrà andare in cazzo ci andrò anch'io, perché io votando Lega ho votato la politica della Lega. Questo è l'appello denuncia del consigliere regionale Lega in Puglia, Joseph Splendido, arriccatosi a Palermo per manifestare il suo sostegno a Matteo Salvini nel processo Open Arms. Il consigliere regionale si è ammanettato davanti al Tribunale di Palermo per manifestare simbolicamente la corresponsabilità di tutti quei cittadini che a marzo 2018 con il loro voto alla Lega hanno dato mandato a Matteo Salvini di fermare lo sbarco dei clandestini nel nostro paese, la mattanza nel Mediterraneo. Condannate anche me, dichiara provocatoriamente mostrando le manette, Salvini ha fatto il suo dovere di ministro degli interni rispettando il mio volere e quello di milioni di italiani. Sono colpevole anch'io tanto che sono qui e sono ammanettato. Condannate anche me perché sono, ripeto, colpevole come quanto Matteo Salvini e se Matteo Salvini verrà ritenuto colpevole.